Parapazzicchie Parapazzicchie ovvero sia un centoni Era di Ponte d'Era un patriota La camicia aveva rossa e brù e carzoni Ed una cicatrice sulla gota Era un garibardino, un animoso Che arne mio non voltava mai le spalle Dove c'era la patria portentoso T'affrontava corpetto anche le palle Sia pe più grandi sia pe più piccini Per noi pontaderesi era bandiera Con la camicia piena di nastrini Era l'orgoglio della gente fiera Ora il patriottismo se ne è ito Perché la gente pensa più al partito